Quando la tua donna, tua moglie, la tua compagna ti dice Senti? Già senti è tanta roba Senti con la illunga, con la illunga, senti? Ce ne so due, anche tre, senti? Più so i, più so i, più so cazzo Senti? Ma capire, è quel ma che va a cerca Ma secondo te fai... Tu non devi rispondere Che in effetti lei non vuole la tua risposta Lei fa una domanda ma non vuole la tua risposta Lei vuole la sua, che passi per te Ma tu la sua risposta non la sai Perché se tu la sapessi, già diresti Ma tu non la sai Quindi non tengo a già Perché ha la domanda Senti? Ma sì, non fai la tua ieri? O fingi uno svenimento, una bomba ninja Sparisci O ti butti di sotto Devi decidere Oppure, altra alternazione, non puoi scappare Fai dei suoni Molti Mentre lei parla Ma sì, secondo te Tu annoisci Come base Fai capicca, hai capito? Perché è peggio, eh? Se dici Che devo fare? Lei ti dice Allora non mi ascolti Allora tu non mi hai mai ascoltata Tu mentre lei No, no, no E tu Se resisti più di dieci secondi È fatta Perché lei in dieci secondi Ha già pensato ad un'altra cosa Si è già ascoltata la domanda Che ti ha fatto E te sei salvato Se no Soccombi Grazie